ha un disco che si chiama Classico Napoletano, non a caso? Non a caso, infatti in questo disco c'è proprio questa intenzione, il tentativo di voler riproporre dei brani della tradizione classica popolare napoletana con degli arrangiamenti cameristici, in questo caso per quartetto d'archi. Ecco, ma non solo cameristici, ma anche rigorosamente barocchi. Anche rigorosamente barocchi. Perché abbiamo nel brano che ascolteremo tra breve Francesco Cera, un grande interprete del barocco, con Riccardo Minasi, altrettanto importante interprete della musica barocca, rispettivamente alla spinetta, al violino barocco, a nobilitare un repertorio che è classico non nel senso generico del termine, ma che veramente non ha nulla da invidiare al repertorio colto. E in questo c'è però dietro di te anche c'è stato un incontro molto importante con un personaggio noto. Sì, il poeta napoletano Salvatore Palomba, grandissimo autore di grandi canzoni napoletane, che in questa circostanza è stato il direttore artistico di questo progetto classico napoletano. Quanto tempo ti ci è voluto per entrare dentro la musica napoletana? Per quanti anni l'hai studiata? Ma guarda, è una passione molto antica, perché io da sempre ascoltavo canzoni napoletane da mio padre che le cantava e poi da dei grandi interpreti della canzone classica napoletana, soprattutto Sergio Bruni. Ed è vero che ormai ti chiamano il soprano napoletano? Sì, ormai mi scambiano per un soprano partenopeo, ma insomma questo mi fa molto piacere. Ma invece diciamolo, dove sei nata? Io sono nata a Roma. Sei nata a Roma, ma ormai hai imparato, anche i napoletani ti dicono che è una pronuncia napoletana tale che nell'ascoltare questa nuova veste di Cicerenella sicuramente nessuno avrà da eccepire. Cicerenella mia, sì buona e bella. Cicerenella teneva giardino e la da cuova con l'acquolo vino. Ma la da cuova fu senza l'ancella, che sto giardino di Cicerenella. Cicerenella teneva una gatta che era ciecata e pur si fu trappata. La strascinava con mezza codella, che sta la gatta di Cicerenella. Cicerenella teneva un gallo, tutta la notte iva a cavallo. E se iva con senza la tella, chi se lo gallo di Cicerenella. Cicerenella teneva un ciuccio e gli aveva fatto un bello cappuccio. Ma non venia né ossa né pelle, chi se lo ciuccio di Cicerenella. Che faccia l'uovo da sera a mattina. L'aveva imparato a mangiare farinella, che sta gallina di Cicerenella. Cicerenella tenia una pinnata, tutta la notte le stava allumata. E l'allumava con la lucernella, che sta pinnata di Cicerenella. Cicerenella teneva una volta, metteva un coppo usciva da sotto e lui ci stava un foglio di cannella, che è la volta di Cicerenella. Cicerenella teneva una rimessa e ci metteva cavallo d'olessa. Ci metteva la sua tombonella, che sta remetta di Cicerenella. Cicerenella teneva una diella, frieva l'uovo con la mozzarella. E le frieva con la farcinella, che sta diella di Cicerenella.
allora, per mantenere lo spirito davvero della naturalezza napoletana, Letizia Calandra, la nostra ospite di oggi nello Spazio Classico di Notturno Italiano, ha addirittura improvvisato questa versione di Cenerenella con i suoi musicisti Francesco Cera alla spinetta, Riccardo Minasi violino barocco, con cui non ti eri mai incontrata? No, infatti questa versione è frutto di un'improvvisazione in studio di registrazione, non ci eravamo mai incontrati prima, ci siamo messi a suonare ed è uscita questa Cenerenella. Ma infatti così però deve essere, no? È esattamente un po' come accade nel jazz, è una jam session che i napoletani avevano veramente nel sangue. I napoletani sì, hanno nel sangue, noi musicisti classici non siamo molto abituati a fare questo, però quando questo succede è anche molto divertente. Assolutamente sì, come molto divertente l'esperienza di questa prossima tarantella. Che cosa ci propone all'ascolto? Beh, la prossima è la più spettacolare tra le tarantelle napoletane del Settecento, lo Guarracino. Anche qui c'è al cimbalo Francesco Cera e alla chitarra barocca Michele Pasotti. E siamo a un disco di prossima pubblicazione che vuole porre in stretta relazione proprio il tema che stiamo affrontando con Letizia Calandra, ovvero sia di come la musica classica e il canto di Napoli possano andare di pari passi, soprattutto come nel caso di questo nome, Domenico Scarlatti. Già, Domenico Scarlatti, che è stato uno dei più geniali compositori per clavicembalo, che assorbì molto dalla musica popolare, infatti sono noti i suoi amori per i ritmi e l'armonia del flamenco. Probabilmente è successa la stessa cosa anche con il canto popolare napoletano, infatti noi immaginiamo un po' in questo disco Domenico Scarlatti anziano ritirato alla corte dei reali di Spagna, che mentre componeva le sue sonate per cembalo ricordava questi temi popolari che ascoltava nelle strade di Napoli, e quindi abbiamo scelto per ogni sonata una canzone napoletana popolare antica che un po' ricorda quelle armonie e quelle suggestioni. E allora le ispirazioni di Domenico Scarlatti che vengono da Lo Guarracino. Lo Guarracino che gli va per mare, le venne voglia di tintorare, se facesse un bello vestito de scade de spine pulito pulito, con la parrucca tutta ingrifata, di ziarella imbracciolata, con lo chapeau, con le puzzino de ponta inglese fine fine. Culicazzini de rezza de punno, scarpe e cazzette de pelle de tunno, e sciammerino, dalle gheppine de boio marino, cuccuttune, buttunera, d'occhi de pulpo, secce fera, fibbie e spade, schiaffe dorata de nero de tence, pele da chiata. Doglie balle cate, niglie de premone, de conchiglie, lo cappiello aggallonato, de codarino da lusso salato, tutto cose messe ratiello, gli va facendo lo sbavantello, girava da qua e da là, l'annamorata per se trovò. La sardella, lo barcone, stava suonando lo calascione, e a suono de trombetta gli va cantando sarietta, e la reggia Marellena, e la figlia da zia Elena, le è stato l'innamorato perché nulla l'ha regalato. Lo Guarracino che la guardaglia, della sardella s'innamoraia, se ne chiese da una bavosa, la più vecchia e maliziosa, le bebona rialata, per mannarle la masciata. La famosa pisse, che per cui non ce lo disse. La sardella che la sentette, rossa se facette, per lo scorno che s'apigliaie, sotto lo scoglio s'impazzaie, ma la vecchia della bavosa subito disse: «Oh, che pescosa, di sta maniera non trove partito, non te resta lo marito». Se hai voglia di t'allocà, tante smorfie non hai da fa, corre le prese, corre le scorno, anime e cuore, faccia di forno, ciò sentendo la zia sardella, s'affacciaia alla fenestella, e fece un occhio a Zennariello, allo sferuto innamoratiello. Ed eccola, ancora una tarantella